Come la tradizionale sapienza artigiana del laboratorio fiorentino sapesse trovare all'occorrenza felici accordi operativi con la tecnologia più avanzata. Lo dimostra ancora nel settore del trasporto di tavole alluvionate, l'utilizzo di tecniche fotogrammetriche per la costruzione della forma in gesso necessaria alla demolizione del tergo del legno. Da tergo del legno. È noto infatti che una delle operazioni più delicate preliminari al trasporto è la preparazione del letto, che deve sostenere il dipinto quando viene rovesciato per subire la distruzione della tavola. Perché il colore sollevato non si schiacci sotto il peso deformando la pittura, è necessario che il piano d'appoggio riproduca il più possibile esattamente, in controforma, i dislivelli e quasi l'orografia della superficie dipinta. Sarebbe anzi opportuno, specie nel caso di tavole particolarmente compromesse o di eccezionali dimensioni, che la forma di appoggio venisse confezionata senza toccare la fragile pelle del quadro. Ebbene, con la ripresa fotogrammetrica e la sua trascrizione in curve di livello, fu possibile confezionare una forma di ingesso sulla quale il dipinto destinato al trasporto calzava, tra virgolette, con approssimazioni dell'ordine di 1/10 di millimetro. Esperimento ben noto perché pubblicato per la prima volta sul catalogo di Firenze Restaura, venne effettuato su un dipinto raffigurante l'Adorazione dei Magi, attribuito a Mariotto di Cristofano e proveniente dalla chiesa fiorentina di San Felicita. L'episodio merita di essere qui ricordato perché è una dimostrazione esemplare di come gli istituti scientifici, nel caso l'Università di Firenze e il Geografico Militare, servissero volentieri nel periodo del dopoalluvione alle esigenze del laboratorio, ma anche perché è una bella riprova delle possibilità di perfetta integrazione fra tradizione artigiana, punto di forza del restauro fiorentino, e moderna tecnologia. È fuori di dubbio che l'emergenza alluvionale, con le sue problematiche impreviste, con il coinvolgimento di competenze tecniche, scientifiche e professionali le più diverse, ha contribuito in misura determinante a rafforzare quella saldatura fra metodo e scienza che sarà, lo vedremo, l'aspetto più importante del restauro fiorentino negli anni recenti. A parte lo schiacciamento innaturale della superficie dipinta, il trasporto ha il suo limite più grave nella distruzione del supporto ligneo, il quale non è solo parte integrante della storia materiale dell'opera d'arte, ma è anche in molti casi, specie nelle tavole primitive, tra virgolette, autentico capolavoro di falegnameria. Al punto che si possono capire le preoccupazioni del Longhi quando scriveva che avrebbe preferito rivedere un dipinto alluvionato ma sempre sul vecchio supporto, con qualche lieve sfenditura che riscontrarlo in apparenza illeso, ma in sostanza esanimato dal trasferimento. Alla fortezza da basso grazie all'abilità e alla fantasia operativa di eccellenti professionisti come i falegnami Renzo Turchi e Giovanni Marusic,
Si riuscirono a fare operazioni di trasferimento del colore mediante la separazione del sistema colore, preparazione, tela, dal supporto e conservazione di quest'ultimo. Così la realtà anche materiale e tecnologica dell'opera d'arte veniva rispettata e i danni del trasporto risultavano davvero ridotti al minimo. Naturalmente tale tipo di operazione comportava speciali difficoltà aggiuntive e tempi particolarmente lunghi, oltre che idonee condizioni strutturali e conservative dell'opera stessa. Non fu quindi possibile generalizzare l'impiego. Si riuscì tuttavia a conservare la struttura tergale di non pochi dipinti alluvionati, fra gli altri il trittico di Lorenzo di Niccolò del Museo dell'Opera di Santa Croce e proveniente dallo stesso distrattissimo ambiente, disastratissimo, e proveniente dallo stesso disastratissimo ambiente. L'importante croce dipinta trecentesca attribuibile a Lippo di Benivieni. Lippo di Benivieni. L'intervento più clamoroso di salvataggio del supporto è stato effettuato, come è noto, sul crocifisso di Cimabue. Le lunghe vicende restaurative subite da quest'opera, affidata alla fitta letteratura e divulgata in cataloghi plurilingue da una mostra internazionale che ha percorso negli ultimi anni varie capitali, sono troppo conosciute per dover essere ancora dettagliatamente descritte. Basti dire per ora che il recupero per separazione del frammentario colore residuo della grande struttura linea, tornata nuda come la vide Cimabue prima di stendervi la tela e applicare la preparazione, fu una delle rivelazioni più emozionanti fra le tante che si susseguirono nel laboratorio della fortezza negli anni tumultuosi del dopo alluvione. Baldini definì quello straordinario prodigio di carpenteria un'opera d'arte essa stessa, giustamente ammirato dalla cura infinita con cui il legnaiolo ha tradotto il grande schema geometrico. La scelta accuratissima dei legni, la perfetta levigatura dei piani, la sapienza tecnologica dell'assemblaggio furono svelati dalla rimozione della pittura residua e il dolore per la perdita irreparabile sembra persino accentuato dalla consapevolezza di un'eccezionalità qualitativa che risultava evidente fin dall'analisi del supporto stesso. Il restauro dei dipinti su tavole alluvionati impegnò in misura prevalente i laboratori della fortezza, almeno nei primi anni dopo l'alluvione.